Senti la pressione Gotti, si inizia a riscaldare Mano di punta ragazzi Vai salto Andres, in gioco Andres, nos Ou nonni Non sei niente Vai vai Gotti Attacca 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 Gotti Molla tutto Attacca Attacca Vagli a prendere Vai E sei limpida Lunga Lunga Figo di brutto Come è partito Mi fa capire Vai Erbi vai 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 che sono vicini, vai vai Tornante, stretto Quasi cado Perde il contatto Bisogna recuperare Si appresta l'altro tornante Un bel gesto tecnico Mica tanto E ora c'è tutto da recuperare Albi Questa curva di merda Lo prendo Ed eccoci Ricordati sotto al gruppo Vai Andrea Toglierò tutto che Gianluca è lì davanti Vai Sezione Mark Marquez L'abbiamo visto Lo vediamo un po' di stabile Un po' di stabile Un po' di stabile Un po' di stabile Ma se la sala Vediamo Se riusciamo A passare in qualche modo Per andare a prendere Bernassino Un po' di stabile Un po' di stabile Sopri Un po' di stabile Senti passare è difficilissimo Guardate le vite Un po' interno Si impizzariscono i cavalli Può approfittarne Non si passa Non si passa Non si passa Attenzione qua che è molto sposto È molto sposto oi oioioi oioioi quella chiude è stata cattiva è stata morta cattiva si guardiamo che da qualche parte è un problema meccanico per lui magari si riesce a passare da qualche parte prova al bordo mamma mia mamma mia niente da fare no si passa no si passa il caiman diceva che ti stava davanti e adesso è lì a fare tarature sulla bici chiedi quanto ho preso le ultime curve si si ho preso una scuola quando vuoi vai dove vuoi vado dove voglio poi mi dite che taglio le curve vai ti libero e mi decide devi stare in piedi sulla bici sì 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 no non basta pedalare sempre no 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 oh no oh oh on the edge oh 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 no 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti